Si conoscono in chat, l'immagine del profilo di lei una stella, l'immagine del profilo di lui panoramica sulle costellazioni. Forse è questo che gli accomuna, lui l'ha immaginata molto, alta, slanciata, attraente. Lei ha pensato all'attore dei suoi sogni. Si danno appuntamento al bar del centro, quello coi tavolini di ferro battuto, i vasetti di lavanda profumatissima alle cinque del pomeriggio, puntuali. Si scrutano, si riconoscono, stretta di mano, sorrisi. Inizia a piovere, piove sui tavolini e sulla lavanda. Decidono di andarsene, ma non hanno ombrelli. Lei si alza il cappuccio dal giubbotto. Lui indossa un giubbotto senza cappuccio e ha pochi capelli. Le loro sagome scorrono velocemente lungo la strada. Giustificano il loro passaggio attraverso il mondo. E intanto ha smesso di piovere. Cristina Saracano